Piano, esagerata, è piccola. Piano, esagerata, è piccola. Non sono ancora in grado di giocare come vuoi tu. Elixir, piano, pirla. Piano. Piano, esagerata, è piccola. Piano, esagerata, è piccola. Piano, esagerata, è piccola. Guarda la mamma, eccola la mamma. Piano, elixir. Piano, esagerata. Piano, esagerata. Piano, esagerata. Piano, esagerata. Piano, esagerata. Piano, esagerata. Piano, esagerata.